la fotografia guardava essa michelina di cesare a brigantessa femmina bella un zista innamorata con liceo c'è ripiere e ben armata quando fu un gatto d'anno c'era stevano i mitanti dei dieci nostri chiamati briganti capò briganti ce fu un gano chiamati perché striglie striglie erano soldati e nella guerra e in un mare di imbafà che quando ancora c'è la stessa cauta a femmina nostra che era michelina sarei trovata in mieta sta ruina ad un mio messaggio guerra chiamata la guerra la fece e ciò un retto soldato a essa la tocchetta peggio sorta perché la tocchetta pure se crea la morte ma nella quella peggio ma la gente venuta da cento d'oro a farmi cento sette anni di fuoco si passava sette anni di guerra scontottata montagna paura fame e fredda e chi fa attraverso san reutana 30 agosto 1868 una male sera che era già quasi notte come succede spistere in questo mondo triste giù da nata vola se vendetta a cristo che fa paziente musico con po' insegurata una povera femmina muretta torturata quanta la gente la non si scappa perché quando è d'anno sceglie segno per baramba lui erano appresso alla piazza di Nugnano quattro morti che erano stati cristiani e abbandonarono un terra ma così per mostra una era michelina di cesare nostra città di Nugnano quattro morti che erano stati scontottato e accisa malamente senza manco riuscorrano dalla famiglia alla gente tanti anni di vita ne è passata da male questa fughetta la morte della bella sciocciata grazie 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 grazie